Come fai la sostenuta? Minchia, veramente Io ho risposto, parliamo Per riappacificare le cose Tu puoi fare la sostenuta, è stronzo il gioco Non ci sono neanche più sottotito Stanno borbottando, dai Stanno borbottando, lo capito Che cazzo ti guarda? Oh, fuckhead Tu potresti essere nuovo qui Ma sei nel mio posto Quindi muovete Non muovete Non mi rispondo La vera risposta La maggior parte di voi saranno morti nel giro Frostfinger e i suoi spiagni Se vuoi vivere nella notte Non ci interessa Così Non mi interessa Bello Non mi interessa Si è vero Si è vero Che è vero Che è vero Che è vero Scoppi le patate Fai il nostro miglior amico quello grande, comunque sappi Tuttle, chi è stato? Scusi, signor, è stato il mio culo Cosa stai per i nostri amici, non? Garret Tuttle qui vuole essere un ranger Bene, grazie Uuu, allenamento Y allenamenti Fai bene, il mio culo ha survived, il resto del anno Frostfinger Ho bisogno di una parola Non era una spada, era una parola Non è che gli serve una spada, ragazzi Voleva parlargli Questa è anche dire grazie, stronzo di merda Questo modo di dire grazie, magari Spada Tutta la vita Spada tutta la vita perché Jon Snow è uno di quelli che gli piacciono le spade Te lo dico io Dove sono le spade? Di qua No, non voglio guardare i cipri Sono i manichini in allenamento Ah, ok Usiamo la rastrelliera Non era molto chiaro Guarda questo, guarda questo Guarda il mio culo Tu, prendi una spada di pratica Sì signore Uuu Non è che puoi scegliere Ah, ce n'è, pensavo tipo, dammi la scelta Ok Ok Ok, quindi Ok, quindi Ok, quindi Cosa devo fare? Come on, keep at it Oh Oh Ok Oh Oh Uri Uri Ox vuol dire Bue Bue Non Uri Bue Devo tradurre la traduzione Avete capito cosa mi avete fatto fare? Lei deve correggere, io devo tradurla Perché voi non sapete l'inglese Colpa vostra Devi farli tutti Eh, mi sa di sì Vabbè dai Eh, il primo è andato bene Tanto con la spada già speravamo che... Cosa stai facendo questo? Vabbè Vabbè Non c'è Vabbè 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 Il pollicione Il pollicione Vabbè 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 Concentrazione Molta Let's start easy Middle dummy Center of the chest FPS bitch You can follow orders At least Next bolt Left target Head Versaglia a sinistra No No Mi si è abbassato tutto Porco Giuda Spaccate Good Right target C'ho messo un po' ma Perché si era abbassato tutto Tento Grazie a me Ma lei ci sei tu Non male Centro Tra gli occhi Ok Ok Tra gli occhi Difficile Perché Perché continua ad andare di là Il mouse Quanto è fatto di merda sto gioco Più in centro degli occhi di così Fatto? Allora Nicolamente Beh non era difficile Cioè è tutto il tempo del mondo Vabbè Sei solo riuscito a farlo abbassando lo schermo due volte Cioè è Finna pensa che è così Certo Cioè è Se un vero Wildling ha fatto il loro Ma è solo un uccanismo Si È È È Cioè è Cioè è Cioè è Cioè è Cioè è Non dirai Non dirai Non dirai Non dirai Non dirai Non dirai Niente Non dirai Non dirai Non dirai Oh merda Sono appena conosciuti Sì ma lui è un coglione Però è bravo a rubare le cose È un ladro È un puttofacco Eh no È uno scopatore di patate No Sì ma è un ladro I barili I barili I barili Su lì Se ce la facciamo Che non va in giù Vabbè Tu non ti Tu non ti Tu non ti Sì ma Tu non ti Ha Ah È Sì Ho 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 Dobbiamo Ho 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 Oh Ho Non ti preoccuparti, Tuttle Ci abbiamo fatta Sto a farsi odiare però Sto a pensare steward per te Puoi aiutare a Frostfinger a usare la coppia Se la cosa si è fredda Ma sei un freddo Lo farò Lo farò Lo farò Lo farò Lo farò Colpa vostra, Tuttle colpa vostra Tu sei patatico Tu non nemmeno provi Un freddo è un freddo Inoltre Mi potrei prendere questo uomo da qui Con il mio... dove è? Con il freddo della mia knife Se qualcuno lo ha Non lo farò Lo farò Lo farò Lo farò Come si E' un freddo Tu era il ultimo che ho mostrato Tu e... E' un freddo E' un freddo Tu, un freddo E' un freddo E' un freddo Fin Dove vai? Dove vai? Ma le risse mi sa che non mi sono messi Si Ma si Tutto allenamento dai Dove vai? Dove vai? Ehi, guarda Vieni, vieni Vieni, vieni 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 Boom Boom Uh Ho sbagliato tutto C'è il quale C'è il quale L'ha rimesso a posto il giugale L'ha rimesso a posto il giugale L'ho aspettato meglio, Tuttle Inoltre, ti sento questo Non lo avrà dato a lui Non lo avrà dato a lui L'ha rimesso a posto il giugale E tu? L'ho aspettato meglio, Tuttle Inoltre, ti sento questo Nel vostro primo giorno di trening Tu chiaramente necessitai un po' di giorni Scrobando le latrini Bene Bene Ho bisogno di un altro uomo Di alto la palla L'ho frizzare le balle E' un problema E' un problema Vieni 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 Andiamo a congelarci E' un genio Scusate si è appena sparato in un piede comunque Sì Vorrei ricordare Ho riuscito lo stesso a fare tutto A camminare A fare Ragazzi è beccato la scarpa La macciola No no c'era sangue Ancora Quanto ti odio Le enormi palle che mi vengono ogni volta che vedo queste scene Non è una vacanza Ricordi che venivamo ascoltare i musici Nella mattina Con Lady Marjorie Cosa vuoi parlare? Sono fesa mi sa Eh qualcosa Vediamo qui Cosa stai facendo? Lo vedrai La prima vina di Sersi Non sono molto in auge con la regina No certo Si la domanda ce n'è per tutti e due mi sembrava Oh io all'alcol non so resistere Ho capito un certo Donno uomo che sia Vedrai che adesso ti incula perchè ti beccano in qualche modo Quindi Io Sabe Io sono l'obriacona Ciao mi chiamo Bobo Sono sobria da 5 minuti E' un tipo di cosa Ecco Se ti dico questo Mira Tu devi promessare di mantenere la stessa Tu non puoi dire a nessuno Io voglio confrarti Spero Non ti dico un sole Troia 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 Tu Oh Oh Sì Sì Sono fortunata di essere qui I lo so Ma Sempre meinenci Ti bambino Cosa di te Chi è? Non lo so La mia madre diede dopo la minha natura Quindi lei è di alto giardino? Sì Non è scema come sembra allora La domanda è cosa ci facciamo adesso con questa informazione Basta che non sposi Roderick perché se non mi voglia bastarti Ma sì Quanto sei buono Mi piacciono i bastardi tranne quello di Bolton Molto Beviamoci su Tirion La domanda è lol Ah dai è vino Sì, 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 sì. I don't know much about the man, but judging by his up jumped cellswords, negotiating with him won't be pleasant. I will speak for House Forester. Perhaps you could. Come with me. Io volevo bere con Tyrion Avvinazzata Passala Abbiamo aspettato qui per un'ora Andro, dovremmo essere gratuito Per un mercato Come trovare l'olio nella tua città Przepraszam, mio amico Chi è questo? Quali l'olio che hai trovato per la città Mi nome è Mirra Forrester Mirra Forrester? No Perché sei qui? Una domanda Una domanda Abbiamo detto che saremmo parlare con il Lord Tyrion Solo Sono qui per vendere il nostro Ironwood Oh, veramente? Andros Mi scusate, Mirra Ma abbiamo già parlato con il Lord Tyrion Si chiudono E sui Ma insieme Ci sono Perchè Ma Questa Ma Mi scusate Questa Θanò Stai chi Non lo venderemo comunque l'Ironwood. Ora, per la vostra offerta, cosa avevi in mente? Il mio signor? Il corno di Ironwood. Assurdo che hai una proposta? Tu avevi una razza per arrivare qui. Spero che non era solo per me divertirci. Ajuda-me a stoppare le Vite Hills. Beh, ci stiamo organizzando quindi. E forse dovrebbe sentire prima... Sì, sai che è una possibilità, non? Se la guerra arriva, lo vedo che vinceremo. Non hai così sicura, però. Io considero l'arrangemento. Già, quello è buono. Non posso che lui stesso sia fatto in breve. Ti faccio quello che vuole fare. Se riusciamo a combinare il matrimonio e a vendere... Vabbè, cosa com'era... My Lady. Ma... Allora... ... Gioco ai videogames da quando avevo... Due anni. Adesso sono il re del Let's Play. Wanna wait.